Continua a vincere l'US Agropoli battendo la Virtus Cilento per 5 a 2. Sul campo in terra battuto a Diascea Marina la partita è stata comunque molto combattuta ma alla fine i Delfini hanno prevalso grazie alla loro superiorità tecnica. Il primo tempo inizia con il gol della Virtus Cilento firmato da Morena che insacca direttamente da calcio d'angolo. La reazione dell'US Agropoli non si fa attendere al nono minuto Ieboa riporta il risultato in parità. L'Agropoli lotta e sfiora più volte il gol con Natiello e Masocco e al 34esimo i Delfini riescono a raddoppiare ancora con Ieboa. La formazione di Cianfrone spinge sull'acceleratore e al 39esimo Natiello segna il suo primo gol stagionale. Nella ripresa l'Agropoli mette subito a segno il quarto gol ad opera di Monzo il quale realizza il termine di una perfetta azione imbastita da Margiotta e Ieboa. Al quindicesimo la folata offensiva della Virtus Cilento che accorcia le distanze con la rete di Iariu il quale segna sugli sviluppi di un corner. Prestazione molto negativa da parte dell'arbitro nella gestione dei cartellini e soprattutto per un calcio di rigore netto negato all'Agropoli. Al 22esimo la rete che chiude le marcature arriva al 23esimo con Masocco che batte il portiere effettuando un tiro rasoterra. Il resto della partita vede l'Agropoli gestire il vantaggio e portare a casa la vittoria.